Con un comunicato di poche righe, l'ufficio stampa dell'Acragas ha comunicato l'esito favorevole del ricorso da parte del Consiglio federale che ha ammesso la squadra biancoazzurra al prossimo campionato di Serie C. Lo stesso comunicato ha informato della presenza allo stadio Esseneto di alcuni tesserati sottoposti a visita medica in vista dell'imminente inizio dell'attività agonistica. All'Esseneto però non si sono visti solo tesserati attesi dai sanitari, ma alcuni giocatori in attesa di conoscere il proprio destino. Intanto i giorni si allungano senza alcuna novità riguardo i contatti con i nuovi soci. Ogni giorno potrebbe essere quello buono per arrivare ad una conclusione. Ieri sono iniziati allo stadio i lavori per il ripristino del manto erboso. Intanto, con un secondo comunicato diffuso nella tarda mattinata, la società Acragas ha comunicato che l'allenatore Raffaele Di Napoli, insieme al suo staff tecnico, ha firmato un contratto fino al 30 giugno del 2018. La riconferma di Raffaele Di Napoli, dice il presidente Silvio Alessi, è il riconoscimento per il grande lavoro svolto nella scorsa stagione, culminata con la salvezza in terza serie e la valorizzazione dei giovani del nostro settore giovanile. La proprietà, la dirigenza e tutta l'Acragas augurano al riconfermato allenatore di Napoli le migliori soddisfazioni.